non c'è la tua non c'è la tua non c'è la tua non c'è la tua vai, vai vai, vai facciamo che c'è la tua facciamo un piccione non c'è la tua Allora, non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Non so, non so. Non so, non so, non so. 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 Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so. Grazie a tutti. Io gli ho detto di andare lontano da tutti, da solo. Si taglia tutti e due le braccia?